a bari alla fiera il mare e la c'è la fiera e la c'è la fiera vedi sapore zio tom quando è bello aspetta e mi sono andato è la mia è un mio mouse guarda, ecco la mouse guarda, ecco la mouse guarda, ecco la mouse No, perché la domanda è la poltica. per un po' di animali così grande si è venuto a propria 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 si sta incazzando si è venuto a propria si è venuto a propria ma io cazzo non ci sento non mi ha tirato più solo no, che la porta si si non mi ha sacato la sallle insieme, forci a mano faccio solido una pasta, una pasta ecco non mi ha fatto non mi ha dato Grazie. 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 Grazie.